Pensi ai recenti risultati, alle prestazioni offerte dal cittadino Cera e subito ti viene in mente l'Inter di Mancini. Un golletto per la vittoria e poco altro, ma per ora va più che bene così, sia per i rossoneri che per i nerazzurri. I molossi battono di misura anche il Sant'Antonio Abate, conservando il primo posto in coabitazione col Sorrento Sant'Agnello, ed è stata ancora una volta una sofferenza incredibile per conquistare i tre punti pieni. Di sicuro c'è qualcosa che non va nel gioco, ma avremo modo in settimana di capire cosa e perché. Davanti a oltre 1000 tifosi presenti al San Francesco, la gara è stata più difficile del previsto, come si diceva. Detto che tutte le compagini che arrivano a giocare nell'impianto dei Molossi danno sempre il 100% e anche di più per tentare di fare bella figura. Cronaca dell'incontro tutto sommato scarna, il cittadino Cera non riesce a rendersi pericolosi i giallorossi, in maglia bianca tengono botta senza particolari affanni. Poi al 32esimo l'episodio che avrebbe potuto cambiare il match a favore dei padroni di casa, Marcucci è atterrato in area di rigore, per l'arbitro Grasso di Ariano è penalty. Lo stesso bomber ex sarnese dal dischetto però si fa ipnotizzare dal portiere Prete. L'occasione sciupata fa salire la tensione, nel senso che il cittadino Cera non aggredisce avversario e partita. Giuliano mezza punta non funziona, tra l'altro un centrocampista centrale, entra Scibili al suo posto nel secondo tempo, subito dopo Lettieri per Di Pietro. I rossoneri stazionano nel metà campo avversario, ma per il portiere avversario non c'è tantissimo lavoro, se non quello ordinario. Il finale poi regala la vittoria. Prima Cuomo si vede deviare un colpo di testa in angolo, subito dopo Marcucci segna e fa esplodere il San Francesco. Arriva l'urlo liberatorio, un gol da primato per non staccarsi dalla rivale alla promozione diretta. Se la Nocerina è stata sempre chiamata la Juve della terza serie, beh, da oggi in poi il Città di Nocera potrà essere chiamato l'Inter dell'eccellenza campana.